li vidi bagnarsi in piscina di notte erano in tre ed erano molto giovani poco più che bambini come allora ero anch'io a speziale il mio sonno era interrotto di continuo da rumori nuovi il fruscio dell'impianto di irrigazione i gatti selvatici che si azzuffavano nel prato un uccello che produceva lo stesso suono all'infinito nelle prime stati dalla nonna mi sembrava quasi di non dormire mai dal letto dove ero sdraiata guardavo gli oggetti della stanza allontanarsi e avvicinarsi come se la casa intera avesse un respiro quella notte senti dei rumori in cortile ma non mi alzai subito a volte l'uomo della vigilanza arrivava fino all'ingresso per lasciare un biglietto incastrato nella porta ma poi ci furono i bisbigli e le risate trattenute allora mi decisi a muovermi evitai con i piedi il fornello per le zanzare che dal pavimento spandeva una luce azzurra raggiunsi la finestra e guardai in basso troppo tardi per vedere i ragazzi che si spogliavano ma in tempo per sorprendere l'ultimo di loro mentre scivolava nell'acqua nera l'illuminazione del portico mi permetteva di distinguere le loro teste due più scure e una che sembrava d'argento a parte quello visti da lì erano quasi identici muovevano le braccia in cerchio per tenersi a galla c'era una specie di tranquillità nell'aria dopo che la tramontana si era calmata uno dei ragazzi si mise a fare il morto al centro della piscina senti bruciare la gola la vista improvvisa della sua nudità anche se era soltanto un'ombra la mia immaginazione più che altro inarcò la schiena e si inabbissò con una capriola grazie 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 grazie